Mi chiamo Astra. Mi chiamo Alida Nagli. Sono Chiara. E sono innamorata della vita. Voi quell'incosciente del prete state sabotando l'intera missione e per dirvi ci mettete a tutti in pericolo di vita. Un intero villaggio la sta cercando e questa volta non si fermeranno. No, non si fermeranno. Un intero villaggio di pazzi, tragici, spietati. Dormi, dormi dolce bambina. Io comando qui, non metterti strani in testa. Sono io il capo, grazie a me che hai avuto scelto. Io sono l'uomo di casa, mi devi rispettare. Tu sei la mia puttana. Dillo, dillo, sono la tua puttana. Dillo, cazzo, dillo. Dillo! Sono Alida Nagli. Ho una bambina e sono anche incinta. Se non mi aiutate, io mi ammazzo. E precisamente nel complesso alberghiero di Nina Plassa, dove mi hanno stuprato. Dove anche tuo padre mi ha stuprato. Ma è a me che devi portare un fiore. Perché io sono morta lì, dove ti ho concepito. Facendolo relazionare con dei poco di buono. Ora sei mia moglie, ricordalo. Che cosa vuoi dire? Voglio dire che la signora con la quale hai appena parlato al telefono non è degna di relazionarsi con la mia famiglia. Tutte le volte che vado a prendere Marco a scuola si inventa una scusa per mostrarmi le tette. Ah sì, certo. Forse ti piacerebbe fare una bella mucchiata, eh? Voi dell'est avete degli strani gusti. No, questo non te lo permetto. E ti ricordo che mio padre è italianissimo. Sono io che ti permetto o non ti permetto qualcosa. Perché continui a comportarti in questo modo? Ho fatto tutto quello che volevi tu. Ho accettato di vivere in un'altra casa, in un'altra città, perché la mia famiglia ti opprimeva. Che cosa vuoi di più? Voglio che non ti comporti come una puttana quando siamo in pubblico, capito? Mi fai male! Essere gentile per te equivale a comportarsi come una poco di buono. Ho visto come mi guardi! Ma chi? Chi? Cazzo! Ragazzi! E questo cosa significa? Ciao! Saluta Anna! Saluta! Dai! Nel nome del popolo italiano, la Corte rigetta le accuse per mancanza di prove. Stando agli atti e alle dichiarazioni raccolte, la ragazza sembra essere complice dei giochi escogitati dai suoi coetanei. Io sono il tuo Dio, non avrai altro Dio all'infuori di me.